giuseppe sergi ti amo col cuore era un giorno qualunque di un mese di maggio tu vista nel prato raccoglievi dei fiori ti venni vicino per com'eri bella con quei capelli lucenti rimasi scioccato dal tuo viso splendente della tua freschezza della tua dolcezza mi ripresi ben presto dallo stupore raccolsi in quel prato fiorito un fiore a te lo offri mia dolce fanciulla per come sei apparsa nel mondo dal nulla accettasti quel fiore facendoci sopra un dolce sorriso il mio invito quel dolce sorriso pieno d'amore voleva dirmi ti amo col cuore grazie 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 grazie